Salve a tutti ragazzi e bentornati da Fabrizio Teghesi. Il video di oggi riguarda un argomento per il quale mi avete veramente inondato e bersagliato di messaggi nelle ultime 5-6 settimane. Sto parlando del mondo Kyosho RTR, quindi ho deciso di entrare in questo argomento partendo dal settore scoppio e più precisamente partendo da lei. Questa macchina verrà totalmente smontata da me per capire quali sono le differenze con la mia ottima conoscenza della MP9 TKI4 kit, quindi da gara, che ho usato per veramente tanti e tanti anni, e quindi voglio scoprire perfettamente tutte le caratteristiche di questo automodello. Sigla! Salve a tutti! Quindi oggi faremo una cosa velocissima e facilissima, il centrale. Quindi cominciamo. Viene prima a svitare sotto. Qui già vedo che la corona è troppo a filo con il telaio. Questo è un problema che c'è anche nella macchina kit, ma è facilmente risolvibile. Allora, qua conviene smontare la squadretta. Quando smontate la squadretta, state attenti di avere una posizione definita. In questo caso io la metto esattamente perpendicolare alla cassa del servo e sollevo. Ok, pronti con il centrale. Qui c'è un pezzo che non avevo mai visto, che nella kit non c'è. Nella kit c'è i reggidisco, dopo vi farò vedere. Allora, cominciamo. Sinceramente non capisco perché abbiano messo questo scivolo, ma comunque ce l'hanno messo. Allora, qua vedo subito qualcosa che non va bene. Di là che questi dischi, beh, diciamo che questo io credo sia un optional abbastanza necessario da sostituire quando comincerete a fare qualche giro in una pista. Quindi non sicuramente per girare nel piazzale, ma per fare qualche giro in una pista sicuramente. Qua vedo che ci sono i feroti delle pasticche staccati dalle pasticche dei freni. Qua dobbiamo incollarli assolutamente, altrimenti succederà che si strappano, il ferodo si strappa dalla vite e viene via. Idem di qua. In più queste pasticche non hanno assolutamente niente a che vedere con le pasticche da competizione. Quindi ripeto, fin quando vi divertite non ci sono assolutamente problemi, andate pure con questa roba qui, chiaramente magari incollatela, ma quando poi comincerete a fare sul serio, consiglio, cambiate pasticche e dischi dei freni. La piastra del centrale non ha le boccole, quindi mentre nella macchina da gara ci sono le boccole dove praticamente vanno a girare queste camme dei freni, qua invece vanno direttamente sopra
sull'ergal, quindi il rischio è quello che ovviamente vi si consumi precocemente l'ergal. Qui l'unica cosa che possiamo fare è metterci un filo di grasso in fase di riassemblaggio, quindi dopo ce lo metteremo. Per il momento lasciamo tutto com'è e procediamo con lo smontaggio del differenziale centrale. Quindi la corona mi sembra che abbia tutta l'aria di essere una corona kit, o comunque se non è proprio lei è una copia esatta praticamente, perché è veramente identica. Allora, nostro fedele strappo di carta assorbente e si comincia. Allora, anche qua abbiamo una sola crociera e i consueti ingranaggi grandi. Allora, qua come possibile optional avete le varie corone, perché esiste, questa sarebbe la 46 denti, esiste la 47, la 48 e addirittura la 45. Ricordatevi che più aumentate i denti nella corona e più che accorcerete il rapporto. Al contrario, più li diminuirete, più che il rapporto finale risulterà più lungo. Qui come vedete manca il grasso e ovviamente ci sono anche i bicchierini optional che sono forati e alleggeriti. La cassa è quella vecchio tipo, adesso esistono le casse con la B davanti che praticamente forniscano più trazione, perché l'ingranaggio grande va a frizionare totalmente sull'acciaio. Quindi di qua già lo fa, di qua in realtà nelle casse come questa, quella vecchia, friziona sulla plastica, mentre nelle nuove casse friziona sull'acciaio, quindi guadagnerete trazione. Questi hanno tutta l'aria di essere quelli del kit, non capisco perché non hanno messo il guidadisco. Dei dischi ve l'ho già detto, volendo c'è la piastrina centrale che ha gli scassi qui sotto per le boccoline. Vi lascio chiaramente tutti i link in descrizione per questi optional. Poi voi visionateli, guardateli, poi sceglierete chiaramente cosa prendere e cosa non prendere. Allora intanto facciamo, mentre questo si libera dell'olio in eccesso, altro strappo, e andiamo a trattare i cuscinetti. Un solito olietto chioscio. Ok, e lasciamo chiaramente anche questi a riposare. Già l'olietto ha cominciato a fare il suo lavoro. Spettacolo, favoloso. Bene, a questo punto prendiamo il castello del centrale e lo smontiamo. Allora, per riconoscerlo è molto semplice, perché quello posteriore, cioè quello vicino al motore, ha
uno scasso qua tondo, mentre l'altro, se vedete, è pari da tutte e due le parti. Questo perché? Perché qua è lo spazio dove ci va la campana della frizione. Quindi, allora, queste viti nella macchina kit sono esagonali e secondo me sono fatte anche meglio. Però, allora, qua facciamo qualcosa di questo tipo. Nostra fida carta vetrata. Basta proprio una pelata. E andiamo anche a questa. E qua si va a metterci cianacrilato. Tre goccine. Lo spandiamo ok e andiamo ad incollarci la pasticca. Prima di schiacciare, allineare tutto bene e poi schiacciare. Si dà una pulita all'eccesso e si mette anche quest'altra. 3 goccine. Ok. Ok, pulitina all'eccesso. Per tenerle in guida, cosa facciamo? Rimettiamo le viti e andiamo a schiacciarle contro la plastica del centrale. Così diamo al cianacrilato il tempo di asciugarsi e di crearci tenuta. Qui state attenti ad andare dritti, avvitate tutto e poi procederemo a fare l'esatta misura. Ok, stringiamo un po'. Bene, ora le nostre pasticche si accoppieranno. Procediamo con quest'altra parte, così vi dureranno molto di più. Tre goccine. Mi raccomando il cianacrilato che sia buono, se no è come dopo una volta che andate a girare lo ritroverete staccato di nuovo, altrimenti potete usare della colla epossidica. Io ho il cianacrilato buono, chiaramente vi metterò il link in descrizione. Un'altra cosa importante da fare è installare questi. A che servono questi? Questi servono per sollevare il supporto del centrale con il centrale, per il problema che vi avevo detto prima di non fare la corona troppo bassa e quindi rischiare che strusci nel terreno in pista. Quindi ancora una volta carta vetrata, tanto cambiamo posizione a questo. Chiaramente vi inserisco in descrizione anche il link di questi, optional, cioè veramente non costa veramente niente. Gocciolino di colla
qua, quindi nella parte piatta del supporto. Qui basta veramente una goccia, perché tanto poi viene pressato fra il telaio e la plastica e questo stesso supporto, quindi basta semplicemente che ci stia quando andiamo a posizionare il supporto sul telaio. Ok, leggera pressatina per qualche secondo. Ok, e adesso lo facciamo sul davanti. Perfetto, a questo punto queste le lasciamo seccare e andiamo ad occuparci del differenziale. Cosa dobbiamo fare qua? Nel retrotreno no, ma nel centrale io vi consiglio di procurarvi il kit ingranaggi e il kit crociere. Quindi avrete 2 crociere e 4 ingranaggi piccoli con le 4 rondelle. Cosa dovete fare? Aggiungerne 2 per il centrale e 2 nell'avantreno. Questo vi farà guadagnare trazione. Quindi, allora, intanto si va a costruirci la nostra seconda crociera. Ecco fatto. Le rondelle sono qua, un tocchettino di silicone per farle rimanere attaccate, in modo che non rischiamo di perderle. Poi andiamo ad ingrassare i nostri bicchierini con il grasso chioscio. Che c'è 1 chilo di quella colla che ci hanno buttato, che noi non possiamo far altro che lasciarci se non vogliamo cambiare la guarnizione, ma noi non la vogliamo cambiare perché la macchina è nuova, quindi non la vogliamo cambiare. Leviamogli proprio la roba grossa. Ce l'hanno messo veramente tanto. Io per esempio non lo uso. Chiaramente l'RTR, io faccio sempre il paragone di una macchina stradale con una macchina da corsa, no? L'RTR è un po' una macchina stradale, quindi nella macchina stradale si privilegia il discorso chilometraggio, no? Quindi riuscire a fare meno tagliandi possibili. Adesso vanno di moda i long life, no? Quindi i tagliandi long range anche ogni 30.000 km in taluni casi, mentre la macchina da corsa è una macchina che chiaramente di volta in volta va smontata e rimontata. Cioè tutti i team di corse, Formula 1, MotoGP, NASCAR, cioè qualunque classe di auto da corsa smonta e rimonta, quindi ogni volta che fa una gara. Quindi in pratica questo è il principio della macchina stradale, perché ovviamente si presuppone che l'utente che possiede questa macchina voglia divertirsi, voglia giocare, no? Voglia percorrere strada senza stare attento a 1001 cose, quindi l'assemblaggio viene fatto da chioscio proprio per, diciamo tra virgolette, venire incontro a questa tipologia di esigenze. Chiaramente più si smonta e più si impara a fare manutenzione, più si impara a fare manutenzione meno pezzi usureremo e avremo sempre la macchina al 100%. Quindi insomma il mio consiglio chiaramente è sempre, io derivo dalla competizione, quindi il mio consiglio è quello di smontare sempre la macchina e fargli la giusta manutenzione. Quindi si inserisce la spina qua, non abbiamo il foro laterale come nei differenziali anteriori,
si inserisce il primo ingranaggio a caso perché non era stata usata. Se la macchina l'avete già usata, cercate di rimetterli nella posizione in cui li avete tolti. Poi si va a prendere il nostro olio, io in questo caso ho scelto un 7000 FT Tech, si va a riempire senza ingranaggi inizialmente la bella bolla di 7000, si va ad inserire la nostra prima crociera, si va ad inserire la nostra seconda crociera, si va ad aggiungere olio, e poi si lascia riposare. Mi sono un po' organizzato male con la tempistica perché adesso in pratica non c'è quasi più niente da fare se non aspettare che l'olio si adagi al meglio possibile sul fondo e poi andare a fare la chiusura e un eventuale refill finale prima di chiudere definitivamente. Quindi eccoci di nuovo tornati, proviamo a mettere l'ingranaggio e vediamo che l'olio è praticamente quasi a livello, quindi va bene. A questo punto cerchiamo di tenere a croce, quindi scegliamo 2 dei 4 fori e ci mettiamo perpendicolare la nostra spina, orientiamo il differenziale in modo che la spina e la sede della spina siano più o meno nella stessa direzione, giriamo e andiamo a posizionare la corona. A questo punto liberiamo le viti da questo caspita di silicone che ci hanno messo, mi raccomando non stringete, l'ultima la stringete, quella opposta, ok, funziona tutto bene. A questo punto si va ad allentare le nostre pasticche. Quanto le allentiamo? Beh, intanto che passi il disco, poi si schiacciano, vi farò vedere, ancora non passa, quindi allento ancora. Le viti della macchina kit che reggano appunto le pasticche dei freni sono anche non filettate qua nel centro, quindi la pasticca scorrerà molto meglio, quindi anche queste hanno un costo veramente irrisorio. Io vi consiglio di cambiarle perché lavorerà molto meglio. Quando chiaramente vorrete chiedere di più dal vostro impianto frenante, no? Che lì come l'esempio delle auto 1 a 1 calza perfettamente. Quindi dovete lasciare all'incirca 1 millimetro e pareggiare tra destra e sinistra. Io non so se si riesce a vedere la distanza una volta tenuto schiacciato la pasticca. Ok, si va ad inserire e proviamo la scorrevolezza. State attenti a non lasciarla troppo lente perché chiaramente se no il disco andrà a squadrare e poi vi creerà impuntamenti. Vedete qua io lo posso tirare tranquillamente, più di tanto non va a squadrare. Mi raccomando, lavorateci con le mani pulite. Vedete come scorre con il trattamento dell'olio, chioscio, favoloso. Allentiamo anche questa.
stavolta ci abbiamo dato, ma dobbiamo allentare ancora. Ok, proviamo anche questo. Perfetto, scorre perfettamente. Adesso qua che cosa facciamo? Andiamo a rimuovere la nostra camma, prendiamo un pochino di grasso e lo andiamo ad inserire nelle due camme per preservarne l'usura. Chiaramente anche qua ovviamente con la boccola dura 50 volte tanto, cioè io praticamente non ho mai cambiato questa piastra in una macchina da gara. E qui qual è il rischio? Che chiaramente consumandosi, quando si va a tirare il freno, le camme non lavorino più in questa maniera ma tendano a spostarsi, quindi questo foro si asola e chiaramente non è bello, non è bello. Allora non ci serve in questa posizione, la camma va in questa posizione, la possiamo inserire, ok, ok, qua va in quest'altra posizione, quindi rileviamo questa la mettiamo così, questa la mettiamo così. Ok, abbiamo capito il verso. A questo punto si inserisce di nuovo la nostra camma ballerina. Ok, perfetto. Questo per non farlo scappare lo reinseriamo momentaneamente in modo casuale. Mannaggia, mi scappa perché ho le dita piene di grassino. Ok, questo adesso non scappa più. Ci andiamo a mettere almeno 2 viti, almeno, in modo che... Ok, una. Questo, come ripeto, lo andiamo a mettere in modo abbastanza casuale, tanto poi rifaremo anche tutte le tiranterie. Ok, qua si mette l'ultima vite e poi si mette quella del supporto del filtro. Allora scorre veramente tanto. Adesso la cosa che c'è da vedere, che è l'ultima cosa, questa ce la posso tranquillamente appuntare e basta, perché sennò poi mi dà noia quando andrò a stringere la vite della squadretta, quindi io ce l'appunterò verso la fine ma non la metterò in modo definitivo. Allora scorre tantissimo, quindi come scorrevolezza ci siamo, le pasticche a questo punto sono attaccate, i plastichini li abbiamo montati. Cosa dobbiamo guardare adesso? Siccome abbiamo smontato questa per ingrassarla, dobbiamo guardare che più o meno inizino a frenare dallo stesso punto di tiraggio del freno. Quindi vedete, in questo caso abbiamo avuto, no, in questo caso frena di più prima quella dietro. Quindi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo leggermente spostare questo grano di un'idea proprio, track, ok, e riprovare. Ok, credevo che avessimo avuto fortuna, poi tanto dovremmo riguardarle tutte perfettamente quando ci occuperemo della piastra radio.
quindi do una puntata veloce e il nostro centrale è pronto per essere montato sulla macchina. Ciao!